punto della crisi, una crisi che colpisce anche le casse e le finanze dei comuni del Veneto, così c'è bisogno di ingegnarsi. Lo fa a Cismon del Grappa, municipio vicentino, che sta facendo dello sfruttamento dei propri boschi una fonte di reddito, utilizzando il legname ma anche facendo affari con il protocollo di Kyoto. Vediamo di che cosa si tratta. 40 anni fa questo era un pascolo, adesso è un bosco abbandonato. Che cosa significa? Significa che basta guardarci attorno, abbiamo piante morte in piedi, abbiamo schianti, abbiamo la possibilità che si sviluppino per esempio degli insetti che vanno successivamente ad attaccare anche piante sane nelle zone qui intorno. E per quanto riguarda l'assetto idrogeologico? Per quanto riguarda l'assetto idrogeologico significa che il terreno non è più permeabile, quindi quando piove l'acqua non penetra nel terreno ma defluisce più rapidamente verso valle. Ed è per questo motivo che ai boschi bisogna fare manutenzione. Adesso ne andiamo a vedere uno. Cosa state facendo? Questa operazione si chiama martellata. Che cosa serve? Vengono scelte le piante mature da abbattere perché sono giunte a maturazione. 60. Oltre ai benefici ambientali, un bosco, la manutenzione di un bosco porta anche degli introiti per il comune. Certo, per il comune questo significa ricavare reddito coltivando il bosco. Un comune come il vostro quanto ricava? Circa 140.000 euro annui. È un lavoro molto impegnativo gestire i boschi per un comune piccolo come il vostro. Sì, è impegnativo ma dà molte soddisfazioni, sia economiche che di sviluppo ambientale. Segnalo in particolare l'iniziativa Carbomark. Che cos'è? È una bella idea innanzitutto. Si tratta sostanzialmente di cedere crediti da carbonio, quindi la capacità del bosco di fissare anidride carbonica. A chi li cedete questi crediti? Li cediamo sostanzialmente a chi inquina. Quindi tutti quei soggetti che inquinano, enti pubblici o aziende private, possono acquistare questa capacità di smaltire anidride carbonica. La tutela delle foreste per la Regione Veneto è fondamentale, anche perché in ottobre divideremo questo miliardo di euro che arriva tra Regione, Stato e Unione Europea, proprio legata alla montagna, allo sviluppo montano, alla tutela dell'ambiente, ma anche allo sfruttamento del legno in termini positivi, e credo che sarà un passaggio fondamentale anche per lo sviluppo futuro di tutto il sistema veneto. Bene, noi ci fermiamo qui. Grazie dell'attenzione, buona giornata.